Allora le colture che vengono purtroppo attaccate più dai tripidi sicuramente sono le gerbere in primis delle gazzanie le dalie tutti quel tipo di fiore che quando si apre ha una concentrazione notevole di petali e quindi il tripide si va a mettere dentro ho fatto subito il trattamento dopo sette giorni ho ripetuto il trattamento e ho constatato che dopo questi due trattamenti la presenza del tripide non c'era più quindi sono veramente soddisfatto di questo prodotto I vantaggi che Maestrin presenta sono abbastanza ampi nel senso che il fatto stesso che sia in formulazione in granuli ci aiuta a non avere il fastidio della polvere che si va a creare quando ci si fa la miscela e successivamente si scioglie abbastanza bene quando si va a diluire il prodotto le dosi sono molto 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 ridotte Maestrin è quasi in odore quindi rispettando ripeto il tempo di carenza del prodotto si può entrare per preparare diciamo il prodotto stesso Allora Maestrin non non dà problemi soprattutto sul sulle piante fiorite che magari sono quelle più soggette a problemi non rovina la bellezza del fiore quindi anche miscelato con altri tipi di prodotti non va a intaccare la bellezza del fiore e mantiene sempre l'efficacia del prodotto stesso Coltivando delle gerbere delle dalie delle gazzanie delle rose e via dicendo con tutti i tipi di di altra di altre piante fiorite abbiamo la necessità di avere un prodotto efficace soprattutto per i tripidi quindi con Maestrin abbiamo trovato chi ci aiuta a debellare questo tipo di insetto che è molto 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 fastidioso Sì allora usando il maespring mi sento più tranquillo nel coltivare tutte le specie di piante che abbiamo qua in serra perché il prodotto funziona quindi ha una buona copertura anche nel nel tempo quindi mi sento più tranquillo perché ho la qualità e quindi ho il prodotto bello e quindi riesco poi a piazzarlo sul mercato e quindi non non tengo dei problemi diciamo di che il fiore si rovini o la pianta si rovini e rimane bella com'è